madonna ci sei bello sharon madonna guarda che spagna guarda che bello madonna amore mio sei tu sei un tesoro è vero? vero? di si di si sempre devo fare una domanda ma è vero che sono il primo uomo con il quale dormi? eh si se ti metti a dormire ah si? va bene ciao buonanotte tu sei così buonanotte cioè questo è proprio scemo